Non sono bastate le parole di Deborah Serracchiani, che ha chiesto le dimissioni di Flavio Zanonato. Ora anche i lavoratori dell'Electrolux si schierano contro il ministro per lo sviluppo economico. Hanno incrociato le braccia per 2 ore davanti ai cancelli dell'azienda, così la vertenza Electrolux è piombata anche in diretta nei network nazionali. Da ottobre gli operai dell'Electrolux chiedono un tavolo a Palazzo Chigi per discutere della loro situazione, ma finora niente. E le parole del ministro, che ha annunciato che nessuno gli ha mai chiesto un incontro, hanno fatto indignare anche il governatore del Veneto Luca Zaia, che questa mattina ha portato la sua solidarietà ai lavoratori, al suo fianco anche il sindaco di Susegana. Non è bello neanche sentir dire da un ministro: nessuno mi ha mai chiesto l'incontro. Cioè, se nessuno sono i 4 governatori, chiudete anche le regioni, così avete realizzato il progetto. Noi come amministrazione comunale siamo indignati perché ancora tavoli di trattative non se ne vedono, novità su quello che sarà non lo sappiamo. E da ottobre i lavoratori sono in una condizione di precarietà, non capiscono cosa sarà del loro futuro. Per noi è importante far capire e far ricordare che la situazione è drammatica e non è cambiato niente, anzi, se andiamo avanti vediamo situazioni che si stanno peggiorando e non migliorando. Sul tavolo poi c'è la questione del contratto territoriale, la protesta di Confindustria Pordenone di ridurre il salario degli operai per cercare di far rimanere Electrolux in Italia, una possibilità che i lavoratori reputano inaccettabile. Vogliono fare una cosa che è antica come il mondo, togliere ai poveri per dare ai ricchi. Questo è inaccettabile, si tagliano i loro salari. E anche secondo Luca Zaia la proposta non è attuabile. Ho l'impressione che ai lavoratori non possiamo chiedere ulteriori altri sacrifici. Siamo in un territorio che ha il 68,5% di tasse e quindi che si riversano sul costo del lavoro, su tutto, contro un 46% della media europea. Forse varrebbe la pena di lasciare più soldi alle nostre tasse, invece di darli a Roma che li buttano via, di lasciarli qui, magari li diamo ai lavoratori dell'Electrolux, che almeno salviamo non solo questi lavoratori ma tutto un indotto.